Nei giorni scorsi i romeni, anche quelli residenti all'estero, sono stati chiamati a rinnovare il Parlamento del loro paese. Una sezione di voto è stata allestita anche nel comune di Sanremo e si è registrato un sensibile calo di votanti. In Italia nel 2014 per le presidenziali avevano votato 94.000 romeni a questa tornata, solo 16.000, segno di una disaffezione alla politica esattamente come accaduto in Italia e anche di un probabile disinteresse alla politica del paese di origine a seguito dell'ormai avvenuta integrazione in Italia. Nel seggio di Sanremo hanno votato 203 elettori contro i 1.700 delle presidenziali provenienti anche da Nizza e da Monaco e in questa sezione il PSD, che in Romania ha vinto le elezioni, ha preso soltanto il 16%, mentre la maggioranza dei voti, diciamo sanremesi, è andata ai liberali del PNL.